Eccoci a bordo del treno, adesso vi porto. Questa è la nostra carrozza, qui ci sono tutti i bagagli ammassati. Ecco Giulia, com'è il treno? Bello, bello, bello. Dove stiamo andando? Stiamo andando a Lacone, per fare un po' di term. In your eyes, the ocean met the sky. I can't believe the time that has gone by. The memories will never fade. They keep me going in eternity. I've waited for you, waited here for you, aching for your loving arms. I walked by the place where you lived before. I saw a couple kissing by the door. E' bene ragazzi, siamo qua nel lago di Lacone e volevo trasmettervi diretta che è davvero tutto accessibile. I velieri del 1800 avevano già piaciuto solo. Per oggi è tutto, buon sole e buon sole. Per oggi è tutto, buon sole e buon sole. Per oggi è tutto, buon sole e buon sole. C'è un profumo passetto, non vedo l'ora di scassarmi di cibo giapponese. Vi faremo vedere. Non vedo l'ora di scaso 28 parece di Cibo. Non vedo non vedo le 2, 3 pastelli. AdFirst di prima L'ora di pal immunità, accett Understanding Lofascotta l'ora di Saloo probability. Grazie a tutti